semaforo partiamo con destra 2 lunga no destra 2 lunga in sinistra 5 lunga per destra 4 subito sinistra 1 subito sinistra 1 che freddo che fa qua sopra 50 sinistri destra 5 vai 50 destra 4 destra 4 in sinistra 5 lunga in destra 3 lunga destra 3 lunga 100 alle canne sinistra 1 sinistra 1 50 destra 1 apre 1 apre per destra 3 2 tempi no 3 2 tempi no e ritarda molto sinistra 4 lunga diventa 1 ritarda molto sinistra 4 lunga diventa 1 diventa 1 attenzione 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 in destra 4 50 destra 4 in sinistra 3 no sinistra 3 no 50 destra 4 in sinistra 4 lunga in destra sinistra 5 destra sinistra 5 e subito e subito destra 1 subito destra 1 50 destri subito sinistra 1 sinistra 1 50 destra 1 50 destra 4 lunga lunga e subito sinistra 1 subito sinistra 1 100 a rail sinistra 3 100 e destra 2 2 tempi no 2 2 tempi no no eh 50 sinistra 5 lunga lunga 80 bibio sinistra destra 5 vai sinistra destra 5 vai per sinistra destra 5 100 sinistri rotti 100 ringhiera 50 vai destra 5 lunga lunga non esagerare destra 5 lunga lunga non esagerare destra 5 lunga lunga per sinistra 5 in destra 5 e dosso dritto 80 al palo accenno destro e attenzione bibio sinistra 4 pela sale 4 pela sale 150 aia sinistra 4 lunga tieni sinistra 4 lunga tieni 4 lunga tieni e 50 sinistra 5 lunga tieni per sinistra 2 sale 2 sale 2 100 destra 3 al cancello destra 3 al cancello e destra 3 sale destra 3 sale 100 sinistra 1 sale 1 sale e 100 destra 5 subito a destra 3 2 tempi a prevai 3 2 tempi a prevai 3 2 tempi a prevai attenzione 100 sinistra 1 100 al traliccio destra 3 mosso al traliccio destra 3 mosso e sinistra 4 lunga per destra 4 50 sinistra 3 lunga tieni sinistra 3 lunga tieni per destra 3 destra 3 subito destra 2 subito destra 2 100 destri e sinistra destra 5 su fine dai cazzo grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.